Una pannacchia a me, sfondate la porta Ma buono, vado, non cambiate niente Maroni, notte la bocchetta, tiratemi Maroni, forza avanti, su Ma che fate, che volete? Adonis, non ti muovere, sei in trappola Commissario, avete il mandato di perquisizione? Abbiamo di meglio Agendo Scordia, dammo il martello, no? Il martello? Eh, pronti E che c'entra il martello, commissario? Non ti preoccupare, ci penso io Non ti faccio senti niente, non ti preoccupare No, il martello no Sì, sì Il martello no Sì, non aver paura, è questione di un minuto Dove sta, qua o qua? Ma che cosa? La droga Ma io non c'ho la droga, che è qua e ne là, commissario Ah, non c'è la droga Non c'ho la droga Ma è panna Guarda come tu fai l'attore, esci, esci Eccolo qua Sotto, sotto ci sta Non c'è la droga No c'è la droga Grazie a tutti.